Grazie a tutti Vediamo dopo un anno circa si rivede i mafucci che ancora non ha fatto il primo tagliando C'è stato l'inverno, soffro di freddo Oggi abbiamo deciso di fare il passo dei sette barri Sette? Sette barri ci dai Un aperitivo per ogni barri Certo Quanti anni è che mi viene morto? Sì, lui è un raffista Sette barri ci dai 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 con la linguettina con la linguettina che è successo Zacco? no un pezzo della mia mentre andavo non la piega è volata via non viste volare ha un bel culo anche le belle putte è amica di una che passava prima con una desapportabile si quando vengo qua mi fa una sgrassata che no ti viene anche lei ma l'ho vista è la dove è arrivata insieme a Gigi venerdì un cuccietto a Gigi d'accordo get out of my mind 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 I want Gigi I want Gigi Grazie a tutti Grazie a tutti